Sale l'attesa per la cerimonia di consegna ufficiale del premio Pio Alferano, che si svolgerà sabato 24 giugno a Castellabate, organizzata dalla Fondazione Pio Alferano e Virginia Ippolito sotto la direzione artistica e culturale di Vittorio Sgarbi. Premierà personalità nazionali ed internazionali che si sono distinte per il loro impegno nell'arte, cultura, informazione, ambiente e sociale. Alle ore 20 nel Castello dell'Abate verranno inaugurate le mostre Risanamento, collezione Alfonso Tortora, Massimo Listri, Il visibile dell'invisibile Edoardo Bennato, In cammino, dove saranno esposte fino a ottobre 2023. Il Belvedere sarà poi meravigliosa cornice della cerimonia di premiazione condotta da Greta Mauro e Federico Palmaroli, durante la quale saranno insigniti del prestigioso premio artisti come Fausto Bertinotti, Pietrangelo Buttafuoco, Liliana Cavani, Fondazione Magna Grecia, Cristina Mazzantini, Mario Mori, Giovanna Palimode e Marco Tardelli. Il suggestivo Porto di San Marco ospiterà il libro del giorno, dopo che si svolgerà domenica 25 giugno alle ore 20:30. Angelo Crespi e Fabio Canessa presenteranno le novità editoriali di Edoardo Bennato, Fausto Bertinotti, Mitra Merlino, Federico Palmaroli, Vittorio Sgarbi e Marcello Veneziani. Un prestigioso appuntamento che si rinnova ormai da tanti anni e che accentua il legame ormai consolidato di Castellabate con la Fondazione Pio Alferano e Virginia Ippolito. Particolarmente onorato quest'anno il primo cittadino Marco Lizzo in occasione del novecentenario della fondazione del paese, di ospitare manifestazioni di prestigio come questa che continuano a dare lustro a Castellabate, in cui l'arte, la cultura e lo spettacolo si uniscono indissolubilmente alle bellezze naturalistiche e paesaggistiche. Ringrazio Vittorio Sgarbi, direttore artistico e culturale, e Santino Carta, presidente della Fondazione Pio Alferano e Virginia Ippolito, per la sinergia, collaborazione e fiducia reciproca nella realizzazione di un evento così importante a Castellabate, dichiara il primo cittadino Marco Rizzo.